presidente del Visto Boys, assieme a Diego, assieme alle associazioni che abbiamo adesso elencato, stiamo organizzando questo trofeo. Oggi abbiamo aperto le iscrizioni per tutti quelli che vogliono correre, quindi per chi vuole partecipare al campionato sono aperte le iscrizioni a tutte le categorie. Chi vuole approfittare, qua adesso abbiamo la segreteria. E che dire, 10 minuti qua, chi ha domande, chi ha qualcosa da chiedere, siamo tutti a disposizione, dopodiché si può ritornare in pista. Prendo la parola di nuovo io, vi faccio presente che il trofeo regionale Veneto è un'etichetta, un'immagine che abbiamo cercato di creare. Nei mesi scorsi non è che non abbiamo fatto nulla, ci siamo spandati, non voglio dire parolacce, abbiamo cercato anche di qualificarci, abbiamo fatto dei corsi, ci siamo creati degli strumenti per far sì che il modo del Veneto riesca ad andare avanti con le proprie forze anche per gli anni futuri. Cerchiamo, ognuno per propria parte, quindi sto parlando anche del singolo pilota, di dare ognuno il proprio contributo in modo che il trofeo regionale Veneto possa proseguire anche negli anni futuri. Quindi facciamoci una pausa, dai, forza! Carraro, Fabio dello Stop and Go, di Stop and Go di Volontà. Volevo ricordare a tutti che le premiazioni che verranno fatte durante le 7 gare che faremo, comunque lo vedrete sul sito e anche sul volantino se prenderlo sotto la Stamas. Le premiazioni verranno eseguite durante l'ultima gara Trofeo Italia a Torre di Mosco in concomitanza con il Trofeo Italia. Di conseguenza tutti i piloti che avranno fatto le gare avranno la possibilità di confrontarsi con i migliori piloti italiani che parteciperanno al Trofeo WISP Italia. La Stamas ha messo in palio per il pilota che avrà fatto tutte le 7 gare a livello di legge un telaio completo di carena a favore ovviamente perché arriverà a questo obiettivo. Cerchiamo di allenarci, il premio è stato enorme, economicamente anche perché ci siamo tutti tassati per poter portare avanti questo trofeo, che fa molto delle istituzioni che si fanno se avete l'opportunità grazie a tutti per l'attenzione e passo la parola al Presidente. Allora, giusto per farvi capire che non stiamo aspettando, vorrei presentarvi alcuni personaggi. Abbiamo Mister Giro, che è il direttore di gara quest'anno federale, Diego Cremonas, che sarà là, giudice e direttore di gara nazionale, Giuliano Rossetto, giudice e direttore di gara nazionale, il sottoscritto, giudice e direttore di gara nazionale, Mara Montano Maurizio, che è il nostro pregone, anche quindi il giudice e direttore di gara nazionale. Quindi non pensiate che stiamo parlando tutto il tempo, a quelli che abbiamo partecipato. Io e Diego siamo dei candidati nazionali per la partecipazione, quindi scegliamo tutti i regolamenti, scegliamo tutto quello che può essere interno di nuovo. Quindi, come ripeto, non stiamo giocando, stiamo portando avanti il progetto per i regolamenti, per i legati, per il sicuro per questo tutto. Grazie piloti! Buone corse a tutti! Se volete iscrivervi siamo qua, siamo presenti con tutti gli staff presenti. Approfittate!